Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel breve video di oggi andremo a vedere insieme due wallet non custodial tra i più utilizzati per quanto riguarda l'interazione con la blockchain di Aptos e le sue dApp. Ma prima di cominciare vi invito a supportare il mio lavoro iscrivendovi al canale, lasciandomi un like e attivando la campanellina. Ed ora andiamo a vedere i due wallet più utilizzati dopo la sigla. Da questo wallet che è stato già scaricato da oltre 300.000 utenti. Petra Aptos Wallet è un'estensione per Chrome e funziona esattamente come MetaMask, ci permette di inviare e ricevere token, ci permette di interagire con i marketplace NFT dedicati, scambiare, ricevere, inviare e visualizzare NFT. Per installarlo è semplicissimo, bisogna cliccare su aggiungi estensione e si aprirà questa schermata dove abbiamo la possibilità di creare un wallet da zero oppure importare un wallet con le nostre frasi segrete qualora lo avessimo già creato in precedenza. In questo caso si crea il nuovo wallet da zero, si inserisce una password, si va a accettare i termini e condizioni, si clicca su continua. E in questa schermata possiamo andare a vedere le nostre 12 parole segrete. Mi raccomando, copiatele, salvatele, custoditele in posti sicuri perché sono indispensabili poi per il ripristino del wallet qualora ne abbiate bisogno. Una volta che le avrete salvate, nella pagina successiva vi rifarà mettere in ordine le 12 parole che avete appena copiato. Lasciamo qualche secondo che carichi il portafoglio e si presenterà in questo modo. In alto abbiamo il nostro account, il nostro indirizzo, cliccando su copy address lo possiamo copiare e incollare in un exchange per inviarci i token Aptos oppure mandare a un amico inconoscente per farci inviare token e criptovalute. Cliccando su library si apre la pagina dei collezionabili dove al momento ovviamente non abbiamo nulla. Attività, possiamo andare a vedere e monitorare tutte le nostre transazioni. Nella parte del setting, su account cliccando su rename possiamo andare a modificare il nome dell'account. Nella sezione network possiamo passare dalla mainnet, testnet, devnet, ma ovviamente lasciamo mainnet. Security e in privacy possiamo andare a cambiare la password e impostare un tempo di autoblocco del wallet. Nella sezione help e supporto ci apre la schermata di Discord dove possiamo andare a contattare sia la community che eventualmente l'assistenza tecnica. View on Explorer possiamo andare a vedere il nostro wallet all'interno di Aptos Explorer. Switch account, con la creazione di un multi account possiamo andare a switchare. Remove account, andiamo a cancellare ovviamente l'account. Secondo wallet che è ancora più utilizzato, 600.000 utenti o più hanno scaricato questo applicativo, Martian Aptos Wallet. Si installa allo stesso modo del wallet precedente, si clicca su aggiungi estensione e in questa schermata, come abbiamo visto prima, possiamo recuperare un wallet precedentemente creato oppure crearne uno da nuovo. Clicchiamo su crea nuovo, schermata solita dove inseriamo la nostra password. Allo stesso modo nelle parti successive appaiono le nostre frasi segrete, le 12 parole segrete, si copiano e si custodiscono. In questa schermata andiamo a settare le notifiche, che ovviamente Martian deve stare settato, e settiamo anche Aptos e clicchiamo su continuo. In questa schermata possiamo andare a vedere la community e collegarci sulla community Discord, il profilo Twitter o andare a vedere il sito internet di Martian Wallet. Quando abbiamo finito tutti questi procedimenti clicchiamo su finish e arriviamo a questa schermata dove è possibile acquistare Aptos tramite FTX Pay, Coinbase e MoonPay. MoonPay sarà integrato prossimamente. Abbiamo la possibilità ovviamente di ricevere e inviare Aptos e token annessi. Esattamente come MetaMask possiamo andare ad aggiungere i token tramite il simbolo e l'indirizzo. Sotto alla scritta account possiamo andare a copiare il nostro address da condividere con amici, parenti, conoscenti, con chiunque ci voglia mandare dei token all'interno di questo wallet, come anche un exchange. Più sotto sui 4 pallini abbiamo la libreria degli NFT che al momento è 0. Anche in questo caso col tasto centrale possiamo andare a vedere le attività del nostro wallet. Sul simbolo dei binocoli possiamo andare a interagire con le dApp che sono già uscite di Aptos. Possiamo collegarci direttamente, ad esempio cliccando su Aptos Swap
apre la schermata dell'applicazione, funzione molto utile sia per dei collegamenti rapidi ma soprattutto anche per andare a vedere le applicazioni che sono già operative su Aptos. Nelle impostazioni possiamo andare a modificare l'impostazione dell'account, account detail, possiamo andare a rimodificare il nome, a rinominare il nome, abbiamo poi la possibilità di rivisualizzare le frasi segrete, creare un nuovo wallet, importare un nuovo wallet e aprire il nostro address sul Aptos Explorer. Come abbiamo visto prima sul network possiamo spostarci tra la testnet, devnet o la mainnet, noi ovviamente lasciamo sempre la mainnet. Abbiamo la possibilità di andare a impostare le notifiche, bloccare il nostro wallet, andare a leggere i termini di servizi, la privacy policy e, come abbiamo visto in apertura, poter andare a collegarci sui loro social o andare a leggere i documenti. Come avete visto, questi sono i due wallet più utilizzati. Sembra scontato, ma il migliore tra i due, quello più avanti come sviluppo, interazione e integrazioni, è il Martian Wallet. Infatti tra i due anche io al momento utilizzerò Martian Wallet. Eventualmente un terzo wallet, il Future Wallet, dove ha più o meno le stesse funzionalità che abbiamo visto in precedenza e le stesse impostazioni. In questo caso possiamo anche andare a integrarlo oltre con Aptos con Sui Blockchain. E come potete vedere le impostazioni sono simili: send, receive, import wallet, possiamo andare a gestire coin, token, NFT, abbiamo l'explorer, le attività e i setting, e in alto a destra abbiamo il nostro indirizzo del wallet. Anche questo è un wallet che si può tenere in considerazione oltre per Aptos anche per Sui. Ritorno a consigliarvi il wallet che secondo me funziona meglio, è il wallet Martian. Se volete sempre essere aggiornati su implementazioni e future dei wallet che state utilizzando, vi invito sempre a guardare i siti di riferimento, ma soprattutto i canali social, se ci sono i canali annunci di Telegram, o se no utilizzate i loro profili Twitter, ed eventualmente sul sito del produttore andatevi a vedere la roadmap per vedere quale implementazione saranno più di vostro gradimento. In base a questa roadmap magari scegliete di utilizzare un wallet piuttosto che un altro. E scaricate sempre estensioni o portafogli da indirizzi verificati, mi raccomando. Evitate di scaricarlo dai link sponsorizzati. Bene, siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento, spero che il video vi sia piaciuto e l'abbiate trovato interessante. Vi invito, come ho fatto in apertura, a supportare il mio lavoro con un'iscrizione al canale, lasciandomi un like e attivando la campanellina. Io vi ringrazio come sempre per l'attenzione e buona giornata a tutti. Ciao!